Cercansi commesse diciottenni libere da impegni familiari, presentarsi dalle ore 17. Questo il testo di un cartello esposto da un commerciante fuori da un negozio nel centro di Asiago. Cercava quindi commesse senza famiglia, si è beccato una multa da 7.000 euro, discriminazione nell'accesso al lavoro. L'ispettorato del lavoro ha sanzionato appunto i magazzini dal Sasso di Asiago. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da Nord-Est. Io sono Jack Calcetto, oggi è giovedì 5 maggio 2022, la prima notizia del giorno arriva da Asiago e riguarda appunto la multa di 7.000 euro che l'ispettorato del lavoro ha staccato nei confronti di un negozio, i magazzini dal Sasso, che avevano appunto esposto un annuncio che secondo l'ispettorato del lavoro sarebbe discriminatorio. Del resto, appunto, come abbiamo visto, si cercavano commesse ma diciottenni e libere. Leggiamo qualche titolo, ad esempio sul Gazzettino di oggi l'articolo di Angela Pederiva: verbale da 7.000 euro dell'ispettorato del lavoro di Vicenza, tolleranza zero, dice l'ispettorato del lavoro, ma il titolare annuncia che non intende pagare nessuna multa. Sul Corriere del Veneto: solo commesse senza figli, al negozio multa di 7.000 euro, l'ispettorato del lavoro dice è discriminazione, ma i titolari ribattono non siamo stati capiti. Ci sono appunto le dichiarazioni del direttore dell'Ispettorato Nazionale del Lavoro Bruno Giordano, che parla di tolleranza zero contro ogni forma di discriminazione. Non si tratta solo di sanzionare, dare lavoro discriminando in base a genere, anagrafe, condizioni di vita, opinioni, offende tutti noi. Non basta il rigetto di queste pratiche. Se a distanza di 52 anni dall'entrata in vigore dello Statuto dei lavoratori dobbiamo intervenire per episodi simili, significa che bisogna ancora diffondere la cultura del rispetto, prima ancora del diritto al lavoro. Ma la proprietà ribatte: non è un cartello discriminatorio, vedremo se fare ricorso, e dice di aver ricevuto tanti messaggi di solidarietà, li mettono sotto la porta. La vicenda, comunque, ricapitoliamo: cercansi commesse diciottenni libere da impegni familiari, il cartello esposto il 20 aprile nella vetrina dei magazzini dal Sasso di Asiago. L'ispettorato del lavoro di Vicenza ha contestato la discriminazione all'accesso al lavoro, elevando una multa di 7.000 euro ai due titolari. Paroni a casa nostra fino a un certo punto, questo l'attacco l'articolo di Enrico Ferro sui quotidiani del gruppo Gedi. Mario dal Sasso e la sorella gemella Maria, titolari dei magazzini dal Sasso in centro ad Asiago, hanno preso una multa da 7.000 euro per il cartello appunto che abbiamo già letto. È stato l'ispettorato territoriale del lavoro di Vicenza a contestare loro la violazione dell'articolo 27 del codice delle pari opportunità, divieto di discriminazione all'accesso al lavoro. In ragione della natura discriminatoria di un annuncio che poneva quale requisito d'accesso al lavoro distinzioni di sesso, età e condizioni familiari. Questa appunto la spiegazione dell'ispettorato. Voltiamo pagina, parliamo come sempre della sanità. Ci sono sui quotidiani di oggi le reazioni dei sindacati e delle associazioni di categoria dei medici, del personale sanitario, dopo l'annuncio di ieri, o meglio il tentativo di blitz da parte della giunta Zaia di inserire una norma per aumentare a 1.000 o 1.200 il numero di pazienti seguiti dagli specializzandi in medicina generale. Ebbene, leggiamo sul Corriere del Veneto: oltre 1.000 assistiti, paga zero, sui baby medici di base una proposta sconcertante. Questo è un virgolettato naturalmente del sindacato dei medici. La manovra di Zaia sull'emergenza personale e la reazione dei sindacati. Gli specializzandi dicono: siamo pronti a fare la nostra parte nei pronto soccorso, ma occorrono i tutor. Sui quotidiani del gruppo Gedi il braccio di ferro: elevare il tetto di assistiti ai neolaureati mette a rischio la salute dei loro pazienti. Messaggio molto chiaro. Muro dei medici dopo il tentato blitz della regione in consiglio
per portare fino a 1200 persone, il massimale dei cosiddetti dottorini. Il 2021 si è concluso con 461 posti vacanti, parliamo di medici di base e quindi della carenza di medici di base in Veneto. Nei prossimi 3 anni ci saranno 800 pensionati in più, quindi numeri allarmanti. Il problema esiste, ci sono tantissime persone, sempre di più in Veneto, a non avere il medico di base, essere costretti a fare molta strada per appunto essere visitati dal proprio medico di base. La regione ha già alzato da 1500 a 1800 i pazienti per ciascun medico di base e adesso c'è questo tentativo di aumentare anche i pazienti seguiti dagli specializzandi da 600 a 1000 pazienti per gli iscritti al primo anno fino a 1200 per gli iscritti al secondo e al terzo. Un blitz allucinante fatto in consiglio regionale del quale siamo stati tenuti completamente all'oscuro. Questa è la dichiarazione di Maurizio Scassola, segretario veneto della FIMG, il principale sindacato dei medici di famiglia. Naturalmente è furioso, vedremo questa vicenda come proseguirà. Nel frattempo c'è il primo ricorso al TAR sulla vicenda dei super OS, gli operatori sociosanitari che dopo un corso di formazione da 400 ore dovrebbero acquisire competenze di tipo infermieristico. Sono stati già definiti gli infermierini e è una novità della regione anche questa. C'è una delibera recente che istituisce questa figura del super OS, insomma appunto operatori sociosanitari con competenze allargate. Ebbene, il MIGEP, la Federazione delle Professioni Sanitarie e Sociosanitarie, ha fatto ricorso al TAR. Dice: parliamo di puro abuso della professione con l'avallo dell'OPI e della FNOPI, che sono due ordini degli infermieri. Secondo il MIGEP il personale sarebbe comunque incompetente per le ulteriori mansioni, quindi anche questa è una gatta da pelare per la regione. Anche qui si trattava sostanzialmente di un provvedimento analogo a quello del tentato blitz di ieri sui medici. Il principio è sempre lo stesso: in questo caso mancano gli infermieri e allora facciamo fare agli operatori sociosanitari delle mansioni tipiche appunto degli infermieri. Il problema sullo sfondo, che resta ovviamente irrisolto, è quello della carenza di personale in sanità. Sul fronte degli specializzandi, Federspecializzandi chiede un parere legale per valutare le condizioni in cui vengono fatti lavorare gli specializzandi. Insomma, questa è un po' una panoramica sui problemi della sanità pubblica in Veneto. Chiudiamo questa edizione con un paio di notizie flash sul Gazzettino: la ronda anti-cinghiali con il faro e la tromba. Qui siamo esasperati. Dove siamo? Nella bassa padovana gli agricoltori stanno pagando la vigilanza privata per appunto difendersi dai cinghiali e soprattutto difendere i raccolti. 3.500 euro spesi da 4 aziende agricole di Ospedaletto Euganeo per pagare il servizio di metronotte e la doppia semina del mais. 1917 gli esemplari di cinghiale rimossi nel 2021 all'interno del parco regionale dei Colli Euganei. I numeri sono in crescita, nel 2020 erano stati 1335. La regione dice che punta a rendere cacciabile questa specie ed è una dichiarazione in qualche modo curiosa, considerato che la gestione della fauna selvatica sarebbe appunto una competenza regionale e quindi dovrebbe essere la regione a dover controllare appunto la popolazione di cinghiali, che effettivamente nei Colli Euganei è in crescita. Non si capisce come la caccia possa aiutare a regolare questo fenomeno, ma vedremo come proseguirà questa vicenda. Infine, l'ultima notizia di oggi: rubate 2 acqueforti dalla mostra sui 50 anni della regione Veneto. Si tratta delle opere dell'artista e già consigliere regionale Elio Armano, padovano,
erano state prestate al Consiglio regionale per la mostra dedicata ai 50 anni della regione da un ex dipendente del Consiglio regionale. Il segretario generale del Consiglio, Roberto Valente, ha dichiarato che si tratta di un fatto assolutamente da biasimare. Per oggi è veramente tutto, grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto, io sono Jack Calcetto, a tutte e tutti voi una buona giornata.